Storia, arte, cultura, gastronomia. Tutti gli appuntamenti di Weekend da scoprire. Venerdì 25 a Frosinone, presso la Villa Comunale, per la nona rassegna di arte visiva contemporanea, apertura della mostra di Massimo Tofani, Impressioni di passaggio, che resterà aperta fino al 5 novembre. A Fontana Liri sabato e domenica nel centro storico, appuntamento con le cantine del castello, cantine gastronomiche e tanta musica. A Pofi sabato alle 18 e domenica alle 12 in piazza Vittorio Emanuele, appuntamento con l'ottava edizione della festa d'autunno. Due giornate all'insegna dei piatti tipici della tradizione ciociara, accompagnati da vino locale, balli e canti della tradizione popolare con i dissonanti ed il gruppo folcloristico Città di Pofi. Visite guidate al museo preistorico dalle 11 alle 16. Domenica 27 di ottobre a Ceccano, dalle 8 fino al tramonto, presso l'area adiacente il campo sportivo dell'Abbadia, ci sarà l'inaugurazione del Parco dell'Abbazia con stand enogastronomici e tanto sport. Ad Isoletta d'Arce, domenica dalle 9, giornata in natura, in mattinata giornata ecologica Puliamo le sponde, a cura del Circolo Ambientale Guardia Zoofila di Frosinone, alle 11 a Pesca sul Lago, a seguire Battesimo della Sella. Ad Atina, domenica, il ristorante Le Cannardizie organizza la prima edizione del premio qualità DOC Vino Ducale in onore di Giovanni Palombo. Dalle 10 l'evento prevede visite in cantina, concorso e conferimento del premio, macchie di assaggio e mostra fotografica. Ad Arpino, domenica, appuntamento con A Cavallo nella terra di Cicerone, una passeggiata fra storia, natura e olio d'oliva. A Valle Corsa, incontrata con i Cicchi, con partenza alle 10, domenica si terrà la camminata fra gli olivi, un viaggio nella natura intriso di cultura e storia. A Castrocelo, domenica alle 18, presso la chiesa Santa Lucia, si terrà il concerto La Chitarra, fra sogno e gioia, a cura del Conservatorio Santa Cecilia di Roma. Per inviare le vostre segnalazioni chiamate al numero 0776 72 80 35 oppure scriveteci a weekend@teleuniverso.it.